Ancora Mattia Bertelli Ancora Bertelli Bertelli ha seminato tutti Anche Fenaroli Anche Rigoni Ancora Bertelli Ancora Bertelli Ancora Bertelli Ancora Mattia Non si vede nessuno alle sue spalle Ancora Mattia Bertelli Solo Ha bollato anche Diego Fenaroli Ha bollato Andrea Rigoni Varoni non lo vedo Vedo nessuno alle sue spalle La gara la sta facendo da solo Ancora Mattia Ha fatto la gara da solo Mattia Bertelli Da solo Ecco Mattia In fuga Sono partiti in tre in fuga Andrea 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 Rigoni Diego Fenaroli Mattia Bertelli Ha fatto la gara da solo Mattia Bertelli Li ha seminati tutti Molto lontano Mattia Mattia Bertelli Guardiamo Pazzesco Ha fatto la gara da solo Probabilmente Diego Fenaroli Diego Diego Fenaroli Andrea Rigoni Hanno fatto la volata Sono andati in fuga Subito dopo la partenza In quattro Ma dopo Bertelli Ha fatto la gara Tutto da solo Arrivano Tutti spaiati Il gruppo si è spaccato In tanti piccoli tronconi E' qua Trent'otto Ottantasei Sette Grazie a tutti Sette Ancora un arrivo. 25, 23. 45, 24. 25, 28, 77, 96, 7, 111. Vai, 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 vai. Niente, me la stanno dando. No, 83. 83. 107. 107. 71. 55.